Buongiorno e ben ritrovati all'appuntamento con l'approfondimento politico. 6 maggio si vota, 2 candidati quest'oggi per presentarvi appunto chi correrà per le prossime elezioni amministrative comunali di Conegliano e del Coneglianese. Vi ricordo che siamo in diretta sulle frequenze di RC Radio Conegliano e anche in video, in live streaming dal sito www.vivetv.it, dove poi da oggi pomeriggio potrete trovare la registrazione della puntata. Partiamo subito, entriamo nel vivo della presentazione con il primo candidato di oggi, che è Vincenza Scarpa, candidata a sindaco a Susegana per la lista Insieme per Susegana. Buongiorno e benvenuta. Grazie, buongiorno anche a te. Allora, per cavalleria il candidato ha lasciato insomma, spazio prima a lei. Sapete che non è un dibattito, non è un confronto, ma è una presentazione. In questo caso è una presentazione di un'amministrazione uscente, diciamo così, quindi che un po' rappresenta la continuità con l'amministrazione attuale di Susegana. Quindi a lei stravolgo un po' la scaletta e chiedo subito perché ha scelto di ricandidarsi, in questo caso di candidarsi a sindaco. Beh, è stato un lungo percorso che è nato nel 2002, prima per 5 anni ho seguito la cultura di Susegana, nel 2007 sono stata rieletta e come vice sindaco ho seguito tutti gli assessorati riferiti alla persona con i servizi sociali, pubblica istruzione, cultura, associazionismo e famiglia. Nel momento in cui il nostro gruppo, che è un gruppo di amici, una lista civica pura, nata nel 1994, ha deciso di ripresentarsi alle amministrative del 2012, si poneva il grande problema di chi, proprio nel senso della continuità, come ha detto prima lei, avrebbe potuto andare a sostituire in un certo senso Gianni Montesel, che è un sindaco molto conosciuto e molto amato, che era al secondo mandato e quindi non ricandidabile. Il gruppo si è espresso per scegliere me come proprio persona che potesse proprio portare avanti gli stessi progetti, gli stessi obiettivi che per 10 anni abbiamo portato avanti all'interno del comune di Susegana. Allora, partiamo subito con il 3x4 e le chiedo quindi 3 aggettivi per descrivere la politica di oggi. Allora, purtroppo anche quello che si sente proprio negli ultimi giorni è un po' negativo per quel che riguarda la politica, intende la politica del paese, d'Italia, certo, suppongo. Sì, in ecco. senso generale. Io se la devo descrivere, la descrivo come una politica senza identità e senza aggettivi, anche se fondamentalmente siamo orfani della politica e di una politica in grado di fare delle scelte vere, senza dover andare a fare delle scelte solo sulla base del consenso. Sempre di più se ne sente la necessità. 3 aggettivi per descrivere invece la società di oggi. La società di oggi, che io vedo sia come amministratore in questi 10 anni, sia come medico in ospedale, la trovo piuttosto impaurita e spaesata, però fondamentalmente composta per gran parte da bravissime persone. Questo che dispiace ancora di più, perché la base, la gente che lavora, la gente che incontri normalmente per la strada è gente che è valida, delle bravissime persone, per cui potrebbe trasformare veramente l'immagine di un paese proprio partendo dalla sua validità. Invece 3 aggettivi per descrivere il suo paese, Susegana. Allora, il Susegana è un paese assolutamente sereno, è molto bello dal punto di vista paesaggistico ed è il paese in cui io mi sento a casa. È una sensazione incredibile nel momento in cui tu superi il ponte della Priula e vedi le colline, c'è come un mancamento, ti manca il fiato e ti senti finalmente a casa, per cui è una sensazione piacevolissima. E infine 3 valori in cui crede. Beh, sicuramente la libertà, il rispetto e la solidarietà sono valori peraltro su cui abbiamo basato il nostro mandato di questi 10 anni.
E allora, mentre vi ricordo che siamo in diretta sulle frequenze di Radio Conegliano e in live streaming dal sito www.vivetv.it, entriamo nel vivo del programma e delle proposte di Insieme per Susegana con il candidato sindaco Vincenza Scarpa. E partiamo dal sociale. Cosa c'è da fare a Susegana e poi cosa è stato fatto, quindi anche per portare avanti quello che è stato fatto finora. Beh, intanto partiamo dal presupposto che le problematiche sociali a Susegana, come in tutti i comuni qui intorno, si sono diversificate e moltiplicate notevolmente dal 2008 ad ora. Quella che era la situazione nel momento in cui sono entrata in amministrazione comunale nel 2002 è profondamente diversa dalla situazione in cui ci siamo trovati dal 2008 in poi. Diciamo che noi già nel programma amministrativo del 2007 prevedevamo che ci sarebbe stata una crisi economica pesante. Allora non ci volevano credere, però questo ci ha permesso di arrivare attrezzati al momento in cui questa crisi poi puntualmente si è realizzata. Attrezzati vuol dire avere un bilancio così a posto, ma tanto a posto che ci ha consentito di essere stati, diciamo, decretati dal Ministero delle Finanze come uno dei 142 comuni virtuosi d'Italia, il che non è solamente una medaglia che metti sul petto, ma si trasforma poi alla fine in vantaggi economici di ampliamento del patto. Noi in pratica, con il fatto di essere stati dichiarati comune più virtuoso d'Italia insieme agli altri 143, abbiamo avuto un ampliamento del patto di stabilità di circa 600.000 euro. Cioè, mi spiego per chi non lo sa, perché immagino che molti cittadini non lo sappiano. Ampliamento del patto non vuol dire che il Ministero delle Finanze ci ha dato 600.000 euro in più, ma ci consente di poter spendere 600.000 euro in più rispetto a quello che era un paletto che era posto dalla finanziaria. E il fatto quindi, per ritornare alla sua domanda, di essere attrezzati in questo modo ci ha potuto consentire anche di dare risposte concrete a tutti i bisogni che dal 2008 si sono moltiplicati. Ma siccome noi partivamo già dall'idea che un bilancio anche in ordine di un comune come il nostro non avrebbe potuto dare risposte a tutte le esigenze, sin dal 2009 ci siamo mossi per attivare una rete di volontariato sociale che dopo qualche anno, cioè adesso, incomincia a dare dei buoni frutti, tant'è che il 26 di aprile in Cantina Collalto alle 20:30 facciamo proprio una riunione insieme a due associazioni di volontariato, che è la Croce Rossa, sezione di Susegana, e un'altra associazione che è il Sorriso, e un'altra associazione che segue il sociale invece da professionisti, che è la cooperativa Insieme si può, per mostrare che cosa si può fare all'interno di un territorio sia con il volontariato sia nella collaborazione con le varie associazioni. Pensare che un comune, per quanto a posto con i conti, possa rispondere a tutte le esigenze sociali che stanno venendo avanti e che sono già venute avanti senza l'attivazione del volontariato sociale è solamente un'utopia. Quindi è un associazionismo che è molto importante non solo per fare rete tra i cittadini e per dare un segnale ai cittadini, ma anche per supportare le azioni dell'amministrazione comunale. Sì, noi in questi anni molte criticità le abbiamo risolte propriamente attivando il volontariato, perché quando un bambino, faccio un esempio, ha fame o si trova in una situazione di disagio perché non ci sono i soldi per pagare il riscaldamento, non si può pensare di fare delibere, aspettare la riunione di giunta per decidere quanti soldi stanziare. Bisogna che il problema si risolva nell'immediato, per cui il problema viene risolto nell'immediato assolutamente attraverso la stretta collaborazione con le associazioni di volontariato sociale che ci sono e lavorano molto bene nel nostro comune. E questo mi dà il gancio anche per il tema successivo, che è quello della sicurezza, perché se ci si sente sicuri dal punto di vista sociale, dal punto di vista personale, ci si sente anche più sicuri dal punto di vista dell'ordine pubblico. Susegana è stato appena sciolto il consorzio dei vigili e quindi torneranno i vigili in ciascuno dei comuni che faceva parte del consorzio. È una decisione positiva secondo lei?
Assolutamente no. È una decisione che non porta alcun vantaggio ai comuni, perché di fatto, avendo sciolto il consorzio di necessità, peraltro secondo normative di legge, ci ritroveremo a avere meno ore disponibili da parte dei vigili, ma questo è ovvio, perché nel momento in cui uno fa un lavoro di squadra con un tot di vigili da far lavorare all'interno di vari comuni, può avere anche quell'elasticità che consente di avere più vigili, più ore disponibili per la sorveglianza, ma sarà un problema di cui ci si occuperà sicuramente nella prossima amministrazione, per trovare comunque all'interno di un lavoro di gruppo intracomunale una soluzione per avere di nuovo la possibilità di lavorare insieme ad altri comuni. Invece, entrando proprio nel merito del tema della sicurezza, ci sono criticità particolari a Susegana? Ci sono le criticità che ci sono negli altri comuni, diciamo che aver portato avanti un discorso di armonia e serenità anche nel modo di fare transitare le problematiche. Le faccio un esempio: un cittadino di Susegana, che è un nostro amico ma non politicamente amico, proprio ultimamente mi ha detto che nella maniera in cui abbiamo fatto transitare determinate situazioni che dai mezzi da stampa erano anche, diciamo, fatte transitare in maniera piuttosto spinosa, lui in quel momento si è sentito orgoglioso di essere cittadino di Susegana. I problemi ci sono dappertutto, se tu li usi per farti pubblicità non li risolvi, li ingigantisci. Se tu invece nel silenzio trovi delle soluzioni, probabilmente alla fine, come è successo a Susegana, che in questo comunque è un paese diverso dagli altri, i problemi poi li risolvi senza fare che diventino veramente più grandi di quello che poi può diventare fattibile la soluzione. E a quale problema si riferisce? Ma per esempio ci sono problemi, ma in generale anche in certe situazioni in cui magari ci sono state problematiche con i minori, non è che puoi andare a sbandierare il 420 il problema qual è stato, che tanto anche se non dici il nome poi alla fine si viene a sapere. I problemi all'interno della famiglia li risolvi nel più assoluto silenzio, nella riservatezza, per fare in modo che il minore possa ritornare comunque a vivere nella sua famiglia, che alla fine probabilmente è il luogo, non sempre, però quasi sempre è il luogo migliore dove può essere reinserito. Però se la pubblicità e il tam tam, il chiacchiericcio vanno a ingigantire il problema, poi è difficile poi risolverlo. Sì. Pensavo si riferisse al problema, che non è un problema, è un problema nel senso proprio a livello pratico, dei riti dei musulmani, della preghiera dei musulmani lungo il Piave, che si è creato un certo spostamento di persone, anche questo ha fatto notizia, ecco. Però poi alla fine non è stato assolutamente un problema di ordine pubblico. No, non è stato assolutamente un problema di ordine pubblico, soprattutto se non utilizzi queste notizie per fare notizia, esattamente. Poi la gente buona, secondo me, o cattiva, più o meno in ugual misura. Io non ho mai fatto un discorso di genere, per cui la preghiera dei musulmani, perché penso si riferisca fra le altre cose, la Costituzione italiana garantisce libertà di culto, per cui non vedo le motivazioni per andare a impedire un qualcosa che è inserito all'interno della nostra Costituzione. Certo. Cambiando tema e parlando di opere pubbliche e di infrastrutture, qual è la situazione di Susegana e cosa c'è da fare? Priula sconta la mancanza di un grande giardino, e con un accordo pubblico-privato che è da perfezionare, ma che abbiamo già iniziato a valutare nel 2009, ci sarà sicuramente nei prossimi anni un grande parco di 3.000 metri quadrati, più o meno all'altezza di via Monterosa. Poi saranno sicuramente fatti dei giardini attrezzati, 2 a Pontella Priula, 1 a Collalto, 1 a Crevada, 2 a Susegana e 1 a Colfosco.
A Colfosco, per esempio, sulla base dell'input di un ragazzino di quinta elementare, allora era di quarta, che chiaramente ringraziamo ancora, con poca spesa è stato attrezzato un giardino vicino alla chiesa che è sempre pieno, per cui certe volte non occorre fare o stanziare grosse cifre, con poca spesa ma molta attenzione si può migliorare la qualità della vita all'interno delle frazioni. Poi adesso è partita, che sembra anche un miracolo, la costruzione della piazza di Colfosco, sempre merito di un accordo pubblico-privato. Sembra un miracolo perché l'economia edilizia era in blocco, per cui avevamo la preoccupazione che non potesse partire. Dal punto di vista dei lavori pubblici, per cui chiaramente la prima cosa sono tutti i lavori che sono già stanziati, ne cito alcuno se posso. Certo. Ma non so, c'è la risistemazione del borgo storico di Collalto per 400.000 euro. Sì, sono soldi che abbiamo già, e questo è importante. La sistemazione della rete viaria collinare per altri 400.000 euro. Il primo stralcio della pista ciclabile fra Colfosco e Susegana per 300.000 euro. L'ampliamento della scuola elementare di Susegana per 370.000 euro. Sistemazione della scuola materna di Ponte della Priula per 240.000 euro, la realizzazione dell'impianto fotovoltaico della nuova palestra di Ponte della Priula per 360.000 euro e poi tutti i lavori che si possono fare all'interno del prossimo quinquennio. L'importante per esempio è la spinta per quel che riguarda gli organi sovraordinati, lato perché finalmente si ponga mano alla messa a norma delle fognature di Colfosco e Ponte della Priula. Poi i lavori nel programma sono tantissimi. Questi sono un po' i principali. Sì, sono sicuramente i principali. E sono anche strettamente collegati al tema dell'ambiente e della valorizzazione del territorio, perché ha citato parchi, ad esempio, sì, che vanno in questa direzione. Sì, ma poi ci sarà sicuramente il progetto per la messa in collegamento delle varie piste ciclabili all'interno del comune. Parlo, non so, Ponte della Priula, Susegana, Colfosco, in modo che ci sia una completa permeabilità e naturalmente l'attenzione perché poi si pongano in essere tutti quei percorsi naturalistici anche di valenza europea di cui Susegana è il comune capofila all'interno di Paterre Alte, per cui noi abbiamo un territorio bellissimo che può portare tanto anche dal punto di vista dell'economia attraverso questi percorsi ciclo-pedonali turistici all'interno delle sue colline o sul Piave. 6 maggio si vota, siamo in diretta sulle frequenze di Radio Conegliano e in live streaming dal sito www.vivetv.it, dove poi da oggi pomeriggio potrete trovare la registrazione della puntata per conoscere meglio i candidati di oggi. Stiamo conversando con Vincenza Scarpa, candidato sindaco a Susegana per Insieme per Susegana. Parlando di cultura, lei è vice sindaco attualmente, assessore alla cultura e dando a Cesare quel che è di Cesare è sua l'idea, o sua della sua squadra, di Libri in Cantina, ad esempio, un'iniziativa culturale che ha avuto successo in questi anni. Beh, allora, per dare a Cesare quel che è di Cesare, l'idea è di Mario Pederiva, che è il papà dell'Angela Pederiva, penso che conosci. Sì. È un'idea che lui ci ha manifestato ancora credo nel 99 e che dopo nel 2002 abbiamo cercato di portare avanti, tant'è che nel 2003 abbiamo fatto la prima edizione di Libri in Cantina. Libri in Cantina si chiama Libri in Cantina perché è nata nelle cantine Collalto, perché all'epoca all'interno del comune di Susegana non avevamo spazi fruibili e Susegana nell'arco di 10 anni, per chi se lo ricorda, è cambiata moltissimo, ma soprattutto nel 2004 era finita la ristrutturazione del castello di Collalto e il principe ci ha permesso di portare l'evento all'interno del castello e quello è stato, diciamo, il salto di qualità
che ha reso possibile poi che Libri in Cantina diventasse una, posso dire, una manifestazione a livello sicuramente nazionale. Fra un po' si parlerà di Libri in Cantina anche alla Fiera del Libro di Torino per la seconda volta, e siamo naturalmente orgogliosi di questa iniziativa. Libri in Cantina è la mostra della piccola e media editoria, e come tale è una mostra, diciamo, per quelli che non hanno i finanziamenti pubblici dei partiti, se vogliamo, insomma, quelli che basano un tema d'attualità. Esatto, cioè per le case editrici che fanno tutto da sé, che fanno fatica a sbarcare il lunario, che fanno spesso dei libri di altissima qualità, che avevano bisogno assolutamente della possibilità di poter mettere in mostra. Orgogliosi di questa iniziativa. Libri in Cantina è la mostra della piccola e media editoria, e come tale è una mostra, diciamo, per quelli che non hanno i finanziamenti pubblici, che è un grosso evento a Roma di piccola e media editoria. E la motivazione della premiazione è stata questa. Non so se alla fine va bene per un paese come il nostro. Per essere riusciti a organizzare una mostra di alta valenza nazionale ai confini dell'impero, sì, perché i romani sono sempre romani, no? E allora magari qui ci considerano già Gallia. Sì. Ecco, e comunque ci ha fatto molto piacere ricevere questo premio, però effettivamente, se uno va a pensare, non è così facile fare cultura di qualità all'interno di comuni molto piccoli, anche se, devo dire la verità, dal punto di vista, e ritorniamo sempre alle associazioni, abbiamo avuto un aiuto e un supporto che rende possibile che i Libri in Cantina continui, perché quando mi chiedono cosa costa l'evento Libri in Cantina, che alle casse del comune alla fine costa pochissimo, perché poi alla fine in gran parte viene sostesa da sponsor di aziende proprio del comune, ma in ogni caso, in senso assoluto, costa poco, perché i tavoli ce li imprestano i gruppi alpini, ce li portano su loro, la Proloco, le varie associazioni, varie persone anche spontaneamente seguono l'allestimento, ci fanno la sicurezza, cioè altrimenti un comune come Susegana, per un evento che potrebbe veramente costare tanto di più e quindi essere ingestibile, non sarebbe possibile. Io mi auguro di vincere le elezioni anche e soprattutto per fare per festeggiare il decimo anno, no scherzo, ma per festeggiare la 10ª edizione di Libri in Cantina. In che periodo si svolge Libri in Cantina? Noi l'abbiamo già programmata per il primo weekend di ottobre. Quindi al di là delle elezioni, Libri in Cantina si farà, insomma, io, nel 2012. Proprio per una questione di correttezza, ho portato avanti tutte le procedure autorizzative, le richieste di patrocinio alla regione, alla provincia, le richieste di contribuzione, perché la regione, bisogna dire che è sempre stata da 4 anni in accordo di programma con il comune di Susegana per l'evento, per cui ho fissato anche il castello in modo che qualsiasi sia l'amministrazione che si troverà a dover continuare questa attività si ritrovi nelle condizioni di poter portare avanti l'evento. Insomma, è chiaro che spero che siamo noi, ma questo consentitemelo, insomma. Certo. 6 maggio si vota, stiamo presentando il candidato sindaco Vincenza Scarpa per la lista Insieme per Susegana. Cambiamo pagina, ma parliamo sempre di libri, perché le chiedo il suo libro autore preferito. Io leggo spesso I Promessi Sposi, nel senso che prendo il libro, lo apro dove capita, mi leggo qualche pagina e alla fine riesco a trovare sempre qualcosa di nuovo che mi serve soprattutto per la vita, per la mia persona. Poi leggo di tutto, dipende dal momento, da quanto tempo ho, dal livello di attenzione che posso dedicare al libro, da dove sono. Adesso mi piace molto Caro Figlio perché è uno scrittore che scrive molto bene, il che non è una cosa proprio che sia di tutti, perché si pubblicano tantissimi libri, forse anche, se vogliamo, troppi, però trovare gente che scrive bene non è così facile. Mi piace leggere Camilleri. Da Camilleri poi ho avuto la curiosità di leggere Sciascia, perché Camilleri ha molto di Sciascia, e
poi anche autori svedesi, non mi faccio dire il cognome Slarsson mi pare, ma sono impronunciabili, di fatto però qualsiasi libro mi capiti in mano lo leggo, insomma. E invece la canzone o il cantante preferito? Non ho canzoni, non ho cantanti preferiti, vivo immersa nella musica, vivrei sempre con la musica, mi piace tutta, mi piace anche la musica che ascolta mio figlio che ha 15 anni, tipo i Tokyo Hotel. Ecco, diciamo che Fabri Fibra mi piace meno, insomma, anche perché ha un po' di turpiloquio che non... Già i Tokyo Hotel sono abbastanza forti, insomma, Ma i Tokyo capire. Hotel sono belli, insomma, poi... È una bella musica, sì, mi ricorda un po' la musica che ascoltavo quando avevo l'età di mio figlio. Così è un'apertura mentale, insomma. Sì, sì, ma la musica tutta, anche la classica, però bisogna che abbia l'umore giusto, insomma. Certo. E invece il periodo storico preferito, se ce n'è uno, insomma? Partendo dal presupposto che purtroppo, per fortuna, la storia si ripete sempre, perché poi alla fine chi conosce la storia sa già come andrà a finire anche per noi. Ritengo che preferisco il periodo storico che sto vivendo io, almeno qui magari qualcosina in minima parte riesco a portare un contributo personale, quindi a viverlo anche oltre che a studiarlo. È la prima candidata che lo dice, insomma, il presente. Hanno detto il passato, molti. Poi dipende se vogliamo parlare del periodo storico dal punto di vista di come andava di moda la donna, potrebbe essere il periodo in cui andavano di moda le donne più rotonde, allora avrei fatto la mia bella figura, no? Piuttosto che adesso che vanno di moda le donne più... No, ma stanno tornando. Ecco, mi consolo, ecco, oppure un certo tipo di abbigliamento che magari mi avrebbe dato qualche chance in più. Peraltro, come donna preferisco vivere assolutamente adesso, avere anche le possibilità che ho adesso. Io faccio il medico, sono urologo, sono in amministrazione da 10 anni e non abbiamo ancora sicuramente raggiunto la parità dei sessi, questo lo sa benissimo anche lei, però se torniamo indietro nel tempo forse la situazione era ancora peggiore, per cui meglio guardare avanti e portare il nostro contributo perché le donne abbiano il giusto ruolo nella società. Allora, in chiusura 2 domande a sorpresa con risposta flash. Se ce la faccio. Sì, certo. L'eccezione conferma la regola? No. Non sono commentabili queste risposte, sono proprio risposte secche. No. Mentre il medico studia, l'ammalato se ne muore, questa l'ho studiata apposta. Sì, multitudo medicorum mors scelta, sì, è vero. Conferma? Sì, però il medico deve comunque prendersi un po' di tempo per studiare, perché altrimenti muore lo stesso il paziente, sì. No, devi trovare il giusto equilibrio per seguire bene il paziente. Grazie a Vincenza Scarpa, candidato sindaco a Susegana con la lista Insieme per Susegana, per essere stata con noi. E adesso è il momento della presentazione del secondo candidato. Prima vi ricordo che siamo in diretta sulle frequenze di Radio Conegliano e dal sito in live streaming www.vivetv.it, dove poi da questo pomeriggio potrete trovare la registrazione della puntata. L'altro candidato che vi presentiamo oggi è Gabriele Zanella, candidato sindaco a Conegliano con la lista Conegliano Bene Comune. Buongiorno e benvenuto. Buongiorno a lei e buongiorno agli ascoltatori di RC. Allora, partiamo subito con il 3x4 e quindi 3 aggettivi per descrivere la politica di oggi. Allora, io credo indubbiamente che la politica di oggi sia autoreferenziale rispetto alla società. Credo che la politica di oggi sia per molti versi impreparata, questo è il secondo aggettivo, e una cosa che mi par ovvio dire, insomma, è che il livello di corruzione può far definire la politica indubbiamente corrotta. E in questi giorni è un tema di attualità, quindi a maggior ragione. 3 aggettivi invece per descrivere la società di oggi. Allora, la società di oggi io credo sia delusa anche dalla politica che prima abbiamo citato, prima di tutto. Credo che purtroppo, e questo è ciò che considero veramente grave, sia scoraggiata rispetto al futuro, e credo che una cosa che viene poco sottolineata, ma che io sento particolarmente, è che la società sia molto iniqua oggi, più che nell'epoca della generazione precedente, insomma.
E 3 aggettivi per descrivere la sua città, Conegliano. Allora, la mia città, Conegliano, è una città cementificata, è sotto gli occhi di tutti, questo è il primo aggettivo. Conegliano è una città caotica, pensiamo al traffico, al modo di muoversi che ha Conegliano. E Conegliano, rispetto ad un certo utilizzo del territorio, rispetto ai servizi, io credo sia una città poco fruibile. Pensiamo all'assenza di verde pubblico, pensiamo all'assenza di una biblioteca degna di questo nome. Credo che Conegliano attualmente abbia anche questa prerogativa di essere poco fruibile. E infine 3 valori in cui crede. Allora, la giustizia, in particolar modo la giustizia sociale, l'onestà e il lavoro, che anche questo non viene molto sottolineato, ma credo che bisogna tornare a considerarlo un valore vero e proprio. E infatti non viene considerato Non un viene valore. considerato un valore molto spesso, si parla di valori immateriali molto spesso, in realtà credo che il lavoro rappresenti veramente l'aspetto base della dignità della persona. E allora, tirando le somme di questo 3x4, perché ha scelto di candidarsi, anzi di ricandidarsi? Sì, di candidarmi a sindaco. Candidarsi a sindaco, certo. Ma come giustamente intende dire lei, io esco da un'esperienza di 5 anni in consiglio comunale come indipendente e ho scelto di ricandidarmi perché nel corso negli ultimi 2 anni è venuto avanti un progetto, un gruppo, un nucleo di persone che si sono messe a lavorare assieme, partendo si sono incontrate quando c'è stato il referendum per l'acqua pubblica, e da questo siamo partiti a lavorare assieme rispetto alla nostra città. Abbiamo visto che avevamo delle idee comuni rispetto alla città, nel senso appunto che la riteniamo una città che per molti aspetti vive troppo di grandi eventi, troppo di manifestazioni, e questo toglie risorse per quella che è la quotidianità dei cittadini, dei coneglianesi. Abbiamo appunto una sensibilità, un interesse comune rispetto a quelli che sono i temi dei beni comuni, dell'ambiente, del territorio, della cultura, e io veramente sono onorato che questo gruppo di persone, quando si è trattato di evidenziare, di decidere chi fosse il candidato sindaco, abbia fatto il mio nome, abbia scelto me, perché appunto credo molto nel progetto di Conegliano Bene Comune. Quindi credo appunto che nel scegliere il mio nome sia stato importante appunto l'esperienza che lei ha ricordato, il fatto che appunto io abbia un trascorso di 5 anni in consiglio comunale. Quindi ha già anticipato la domanda che volevo fare dopo, che era appunto perché avete scelto il nome Conegliano Bene Comune. Sì, perché riteniamo che la città debba essere un bene comune, un bene di tutti i cittadini e non solo di pochi, e riteniamo che la città debba essere una città da vivere tutti i giorni, non da vivere nell'evento, nella manifestazione, nell'estemporaneità, una città da vivere per quello che deve essere quotidianamente. Allora, svoltiamo, 6 maggio si vota in diretta sulle frequenze di Radio Conegliano e in live streaming dal sito www.vivetv.it. Stiamo conversando con Gabriele Zanella, candidato sindaco a Conegliano con la lista Conegliano Bene Comune. Entriamo nei dettagli, entriamo nel vivo del programma, della sua lista, partendo dal sociale. Quali sono le proposte e cosa c'è da fare in questo campo? Allora, c'è da fare molto perché siamo in una situazione di continua perdita occupazionale, di una crisi piuttosto grave, insomma, anche in un territorio che tradizionalmente, come il nostro territorio, viene riconosciuto per essere economicamente fiorente. Riteniamo che a fronte di questo vada assolutamente messo l'accento su quelle che sono le politiche sociali, non vadano assolutamente a fronte della diminuzione di risorse che hanno i comuni diminuite le politiche, anzi crediamo vadano migliorate, e crediamo ci sia da fare una reale selezione sui bisogni e su chi bisogno ha. Noi riteniamo ad esempio che come base per qualsiasi scelta di politica sociale debba esserci l'ISEE, anziché il reddito come strumento al quale rapportarsi, insomma.
Poi riteniamo che rispetto al sociale le famiglie, la prima sicurezza sociale che vada data alle famiglie sia la sicurezza di avere i figli a scuola in un ambiente che non abbia pericoli e che sia sano. Io nel corso di questo mandato in Consiglio Comunale di 5 anni sono stato il primo a sollevare la questione rispetto al fatto che molti tetti delle scuole cittadine siano ancora in amianto dopo 20 anni da questa legislazione. Una famiglia non può avere la preoccupazione che per questo motivo o per motivi legati al pericolo rappresentati da elementi vari all'interno delle scuole deleghi la potestà per 4-5 ore al giorno alla cosa pubblica e il figlio si trovi in un luogo che non è sicuro al 100%. Sembra, la interrompo solo per questa considerazione, sembra che un po' i cittadini di Conegliano si siano anche abituati a dover andare in prima persona a sistemare le scuole. Questa è stata l'impressione di questo ultimo periodo: vanno a ridipingere le aule, vanno a sistemare quello che si può sistemare. Non è questo però che dovrebbe fare un cittadino per avere i figli a scuola? Alla buona volontà va sempre dato atto, va sempre dato merito, però ci sono dei problemi molto gravi proprio legati alla vera e propria sicurezza, non al ridipingere l'aula. Citavo i tetti, ma potrei citare i vetri, potrei citare dei cornicioni, potrei citare dei controsoffitti. Su questa io credo sia il primo compito di un comune, perché dei servizi a domanda universalistica cosiddetti, scuola, sanità, lavoro, il comune, la scuola è l'unico che è rimasto con una competenza diretta del comune rispetto appunto agli edifici delle scuole dell'obbligo. Poi in relazione al sociale io credo sia fondamentale, visto l'invecchiamento della popolazione, visto l'aumento della popolazione anziana, affiancare ai servizi delle case di riposo un servizio legato al territorio, anzi connettere fortemente il servizio istituzionale rappresentato da Casa Fenzi o da altre case di riposo ai servizi sul territorio. Questo può consentire anche un miglioramento del servizio, una stabilità del servizio, del personale, un abbattimento dei costi fissi. Credo appunto che oltre a questo chiaramente debba esserci tutta l'attenzione, tutto il supporto e tutta la verifica per quanto riguarda sia Casa Fenzi e sia per quanto riguarda poi la qualità dei servizi prestati al comune a fronte di servizi sociali anche per molti aspetti esternalizzati dai comuni. Qui vanno verificati a fronte dei costi la qualità del servizio, la condizione lavorativa di chi lavora in questi servizi, per poi poter fare delle politiche veramente migliorative ed efficaci rispetto a quelle che sono le esigenze delle fasce più deboli della popolazione. Il tema del sociale è poi strettamente collegato a quello della sicurezza. Quali sono le criticità di Conegliano in questo senso? Allora, per dire la verità, Conegliano è una realtà presa relativamente meglio rispetto ad altre realtà, insomma, in relazione al tema della sicurezza. Non dimentichiamoci che Conegliano ha la presenza dei carabinieri, Conegliano ha la presenza del comando di polizia, va dato merito anche per quello che riguarda i servizi comunali del grande operato della polizia locale, che rispetto alle risorse ha certamente una funzione molto importante, anche in costante collaborazione con le forze dell'ordine vere e proprie. Credo appunto il supporto della polizia locale prima di tutto. Credo vadano riqualificate quelle aree che possono rappresentare delle aree critiche in relazione al problema della sicurezza. Penso in qualche misura al Biscione. Lì è d'obbligo fare un ragionamento a fronte di locali che sono sempre più sfitti, in particolar modo al piano inferiore, quindi credo anche con
con dei danni indiretti per quanto riguarda le proprietà private di quei locali, e credo che il Comune debba iniziare un dialogo e debba iniziare a prendere in considerazione che cosa effettivamente, in collaborazione con le proprietà dell'area, si possa fare per rilanciare questo sito. Noi insomma un'idea ce l'abbiamo, e poi casomai quando parleremo di cultura la possiamo anche dire. Insomma, comunque credo che in relazione alla sicurezza, per chiudere, debba essere ritrovato anche un senso a fronte delle paure e dell'eccessivo amplificare di questo problema, anche un senso reale di condivisione, di conoscenza, di comunità vera e propria. Quindi al di là delle misure materiali che possono essere prese, ci vuole anche misure più umane, insomma, un contatto, sì. Qualcosa che va oltre. Ma anche appunto misure che tendano a far vedere la realtà così com'è e non a farla percepire peggio di come sia. Certo. In tema invece di opere pubbliche, di infrastrutture, c'è bisogno di qualcosa a Conegliano, e se sì, di cosa c'è bisogno? Ecco, io credo che vada anteposto alle grandi opere che nei 14 anni di amministrazione che ben conosciamo sono state sempre messe nei piani delle opere pubbliche e mai ultimate. Credo vada anteposto a questo la reale esigenza di Conegliano, che è un grande piano di manutenzione rispetto alle questioni che la città vive tutti i giorni. Ho citato prima le scuole, quindi credo a un grande piano di manutenzione delle scuole, e poi anche un grande piano per quanto riguarda le strade del tessuto urbano. Noi possiamo passare per Conegliano e prendere in considerazione 50 vie diverse. Non ne troviamo una che dal punto di vista dello spazio pedonale, del marciapiede, del percorso ciclabile, del manto stradale, possa essere una via tenuta come si deve, una via con un minimo di decoro, di sicurezza e di attenzione in particolar modo alla circolazione debole. Crediamo che un sistema di piste ciclabili vada anteposto a quelle che oggi sono messe in cantiere come le grandi opere pubbliche per Conegliano. Crediamo che i pedoni debbano poter circolare in sicurezza per la città. Questo io credo sia il primo punto. E poi da un punto di vista delle opere pubbliche collegate ai servizi, e qui torniamo al discorso precedente legato al Biscione, perché potrebbe essere una bella ipotesi da discutere con i privati, noi pensiamo che sia fondamentale per Conegliano avere una nuova biblioteca. Conegliano attualmente ha una biblioteca che è solo sulla carta, e che ce l'ha tanto per dire che non può non averla, però se noi consideriamo quantitativamente, logisticamente quello spazio, non possiamo considerare tale la biblioteca. La biblioteca noi pensiamo che debba essere un punto di attrazione anche per chi solitamente non è, per così dire, un grande fruitore di libri, un grande fruitore di cultura. Pensiamo che la biblioteca debba essere un punto coinvolgente, appetibile alla frequentazione, capace di dare anche altri servizi. Penso ad una sala prove, penso ad una sala di discussione, penso veramente che sia il nodo centrale sul quale riprendere a far partecipare la città. Quindi tornando all'inizio, deve essere uno spazio fruibile. Deve essere uno spazio fruibile, esattamente. E non soltanto per consultare i libri o per leggere. No, deve essere attivo. E tantomeno per consultare i libri nelle condizioni in cui lo si fa oggi in Piazzale Santa Caterina, insomma, certo. In quello spazio e con quella disposizione, con quel patrimonio librario, insomma. 6 maggio si vota, stiamo presentando Gabriele Zanella, candidato sindaco a Conegliano con la lista Conegliano Bene Comune. Le chiedo, in tema di ambiente e valorizzazione del territorio, possono essere considerate opere, ad esempio le piste ciclabili, eccetera. C'è qualcos'altro che si può fare a Conegliano?
Allora, Conegliano ha più di 2000, si parla di 2500 appartamenti sfitti. C'è stata nel corso degli ultimi anni una proliferazione di aree commerciali che hanno tra l'altro fortemente messo in crisi il commercio preesistente, il piccolo commercio. Noi riteniamo, a fronte di questo, che vada fermato in assoluto il consumo di territorio, il consumo di territorio libero. Crediamo vada incentivato, vada creato nuovo verde in città. Il territorio è già stato ampiamente ed eccessivamente saccheggiato. Per quello che potrebbe essere un'esigenza dal punto di vista sociale, che è quella dell'edilizia pubblica, dell'edilizia popolare, crediamo che la politica da seguire non siano nuove cementificazioni, ma siano il recupero e il restauro e l'avere di risulta edifici disponibili, insomma, la ristrutturazione dell'edilizia preesistente. Questo pensiamo sia l'unica esigenza che potrebbe esserci, ma non deve esserci un metro di territorio attualmente libero che vada nuovamente sacrificato per le esigenze di pochi. Questo pensiamo. Poi da un punto di vista di valorizzazione del territorio, noi abbiamo, e questo è uno degli argomenti all'ordine del giorno di questa campagna elettorale, abbiamo un grande buco in centro città che è rappresentato dall'area Zanussi. Ecco, noi dal punto di vista dell'area Zanussi, chiaramente la convenzione è scaduta, l'area andrà riconvenzionata con il privato, con il proprietario, e in primis una questione che riguarda l'ambiente è quella di una bonifica rispetto al sottosuolo, bonifica che nei 10 anni di questa convenzione non è stata fatta, nonostante fosse contenuta appunto nel documento stesso, e crediamo che ciò che il privato vorrà fare in quell'area non debba minimamente essere invasivo rispetto alla città. Per invasivo intendo attrattore di traffico o di disturbo alla vivibilità della città. Crediamo che debba essere funzionale ad una vita più armonica della città, e che la cosa pubblica debba avere come contropartita rispetto all'utilizzo di quell'area una porzione di area verde. Noi non riteniamo, a differenza di chi ci ha amministrato, che serva finora che serva in quel posto un nuovo municipio. Noi riteniamo che in quel posto serva un grande parco, un grande polmone verde per la città, che possa essere fruito dalla cittadinanza, che possa essere a disposizione di tutti. Ecco, accennava prima alla cultura. Quali sono le proposte di Conegliano Bene Comune in questo senso? Noi riteniamo che la biblioteca sia il nodo centrale rispetto alla cultura. Noi riteniamo che la cultura, poi il patrimonio museale, vada valorizzato più di come è valorizzato oggi, che vada ovviamente promosso e che vada messo a disposizione della città. Insomma, bisogna fare molta attenzione a come viene gestito il Sarcinelli, nel senso che il Sarcinelli deve essere un punto di riferimento culturale importante per la città, non può essere un regalo fatto a promotori privati, deve essere realmente un centro museale al servizio costante della città. Allora, punto di svolta, vi ricordo che siamo in diretta sulle frequenze di Radio Conegliano e in diretta dal sito www.vivetv.it. 6 maggio si vota, oggi pomeriggio potrete trovare la registrazione della puntata proprio su vivetv.it. Allora, Gabriele Zanella, candidato sindaco a Conegliano con la lista Conegliano Bene Comune, qual è il suo libro o il suo autore preferito? Ma io in genere, tra le molte cose che leggo, preferisco, ho un piacere particolare nel leggere storia e in particolar modo biografie.
credo che da questo punto di vista mi piace ricordare un autore che è Giorgio Bocche, che credo che su questo versante, sul versante storico, sul versante biografico, scrivesse realmente molto bene. E poi leggo anch'io ciò che mi capita, ciò che mi incuriosisce al momento. Mi ha fatto molto piacere, ad esempio, una presentazione di un libro che c'è stata un paio di giorni fa rispetto ad uno stile di vita di un ragazzo, uno stile di vita indipendente, alternativo. Questo libro si chiama La pecora nera e appunto attualmente sto leggendo quello perché sono realmente incuriosito da come una persona individualmente possa considerare di mettersi a vivere e iniziare a vivere in una maniera completamente diversa da come ha fatto sinora. È un ragazzo giovane, Sì, soprattutto, ragazzo che giovane, fa una scelta sì. Così particolare, radicale, esatto, così radicale. forte. Invece canzone o cantante preferito? Allora, canzone o cantante preferito, io ho una passione per tutto ciò che attiene al rock, in particolar modo a Bruce Springsteen, ma non solo, anche gli U2, Lou Reed, un po' tutto quello che attiene al genere del rock vero e proprio. E invece il periodo storico preferito? Periodo storico preferito, la storia contemporanea. La storia contemporanea, ciò che dal secondo dopoguerra ci porta fino ai nostri giorni, con appunto la ricostruzione di quello che è stato il nostro paese, di quello che è il nostro paese, con il conseguimento dei diritti, anche perché i diritti ne aveva di meno, quindi penso ai diritti del lavoro, ai diritti della donna, e poi anche con tutte il periodo purtroppo grigio che c'è stato e che ha tentato di rimarginare, di tornare indietro rispetto a questi diritti. E ora è il momento delle due domande a sorpresa, che per lei non sono più una sorpresa perché le ha già sentite, però comunque forse non ha fatto in tempo a pensarci. Me ne facesse altre due, ci ho pensato anche a queste, ma pensavo me ne facesse altre due, se le invento sul momento par magari. condicio sono le stesse. Par condicio sono le stesse. L'eccezione conferma la regola? Assolutamente no, anche perché insomma si vedono troppe eccezioni, il che fa dedurre che ci siano sempre meno regole. Mentre il medico studia, l'ammalato muore? No, detta così chiaramente è un po' secca. Detta così sì, però è giusto che qualsiasi professione faccia una persona riesca a ricavarsi dei tempi anche per migliorare la propria professionalità e per migliorarsi anche come persona. Grazie a Gabriele Zanella, candidato sindaco a Conegliano per la lista Conegliano Bene Comune. L'appuntamento con l'approfondimento politico di oggi si chiude qui. Vi ricordo l'appuntamento di domani con 6 maggio si vota, 12:15, in diretta dalle frequenze di Radio Conegliano e anche in video dal sito www.vivetv.it. Vi auguro un buon proseguimento con la programmazione di Radio Conegliano e vi aspetto domani.